Manuela Mazza, com'è difficile, in ogni attimo d'equilibrio, calcare il dondolio d'emozioni così leggere e chiare e ondecciare coi loro piedi, nudi, flessuosi e tiepidi, com'è difficile che il suono della voce attraversi quel tunnel sordo di vetri smerigliati, a consumarci unghie e poi pelle fino alla carne, com'è difficile amarti senza pagardazio del regalo più denso, vorrei guarire il silenzio di Enemi Grazie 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 Grazie